Abbiamo fuori dalla portineria C la nostra Valentina Castellaneta. Ciao Valentina, buongiorno. Ciao Marina, buongiorno a tutte e tutti. Qual è la situazione? Qui ci sono tanti lavoratori dell'indotto tra autotrasportatori e aziende che lavorano all'interno dell'Ilva. Io sono qua con Emanuele Palmisano, che è delegato per gli appalti dell'USB che ieri aveva fatto una richiesta formale chiedendo che 150 milioni dei 320 siano dati alle aziende dell'indotto. Giusto Emanuele? Sì, giusto. Noi ieri abbiamo proposto al governo questa norma che può essere inserita nel caso del decreto legge che il governo dovrebbe varare o ha varato, proprio per evitare, il disastro sociale che in questa città si può causare dovuto alla questione economica che ArcelorMittal ancora non riesce a pagare tutta la questione dell'appalto. Quindi abbiamo proposto questo proprio per evitare che i lavoratori che ancora oggi, dopo quasi una settimana, sono fuori alle portinerie, rischiano di rimanere tutti senza lavoro. Rischiano di rimanere senza lavoro e senza stipendio, perché qui ci sono tanti lavoratori in protesta. Come dicevi tu, i lavoratori dell'indotto sono in protesta e non entrano. I lavoratori diretti però sappiamo che sono entrati. Come ci sono due lavoratori, uno si chiama Vincenzo e l'altro Antonio. Vincenzo lavora per l'autotrasporto. Sì. Come sta andando? Niente, io lavoro per l'autotrasporto di Tamad, ci occupiamo di trasportare i minerali dai parchi alle tramogge, perché poi le tramogge alimentano gli altofornos. Secondo me, da parte dei lavoratori c'è solidarietà tra di noi ditte, però sta andando male perché secondo me ci stanno lasciando soli allo sbaraglio questi politici, perché non vedo mai una presenza politica. Tutti quei politici che poi vengono a elemosinare solamente voti. Quando devono elemosinare voti li incontri nei bar, li incontri dappertutto, però oggi non vedo perché non c'è un politico, non c'è qualcuno che ci dà una spiegazione, non c'è qualcuno che dice vi aiutiamo. Quindi è una sensazione di solitudine quella che... È una sensazione di solitudine, e quindi per fortuna che questa volta, almeno io parlo per la mia ditta, che è una ditta che si è sempre messa a disposizione per gli operai, e quindi noi stiamo facendo di tutto per aiutare la nostra ditta, però vedo che siamo soli, anche perché noi abbiamo un rapporto fraterno con il principale, quindi ci racconta tutto, ci parla di tutto, siamo soli, nessuno che ci aiuta. Niente, quindi speriamo che vada bene, speriamo per tutti. Valentina, tra loro ci sono persone che proprio in questi giorni hanno ricevuto notizia di cassa integrazione, o puoi chiedere anche a loro stessi, perché insomma ci dicevano che quasi 2700 persone negli ultimi giorni hanno ricevuto questa lettera perché appunto l'indotto non ce la fa. Dallo studio chiedevano se ci sono persone che hanno già avuto notizie di cassa integrazione, perché ci sono delle aziende che hanno già aperto la cassa integrazione da lunedì. Ci sono 3-4 aziende che hanno fatto richieste, quindi abbiamo sottoscritto la cassa integrazione almeno per poter garantire il futuro, ma il problema è il vecchio. Antonio è già in cassa integrazione da lunedì, lui lavora in una ditta che si occupa delle pulizie industriali. Sì, io lavoro per l'azienda Semat e ci occupiamo di pulizie industriali. Ad oggi non abbiamo avuto ancora lo stipendio e non abbiamo garanzie di ricevere uno stipendio. In più da giorno 22 siamo in cassa integrazione. Siamo abbandonati a noi stessi, non sappiamo più come muoverci perché siamo arrivati proprio alla frutta. Quindi vogliamo risposte urgenti dal governo e che si assume le proprie responsabilità per cercare una soluzione per tutti gli operai, perché tra un po' succederà un caos in città, perché la gente senza soldi non sa più come muoversi e come andare avanti. Valentina, puoi chiedere anche ai lavoratori dell'indotto se vorrebbero avere la solidarietà anche dei diretti, perché in questa storia sembra che a un certo punto si sia creata una frattura, una sorta di guerra tra poveri. Sì, chiedevano se vorresti avere la solidarietà anche dei diretti, perché sembra che ci sia una sorta di frattura. Chi vuole parlare? Emanuele? No. Chi sente la necessità di avere insomma un po' di solidarietà anche dagli altri? Vincenzo? Sì, noi vorremmo la solidarietà anche dei diretti, però ci mettiamo anche nei panni dei diretti, perché bisogna pure capire se i diretti potrebbero avere anche delle conseguenze
sul loro stipendio oppure delle conseguenze disciplinari se si associano a noi, perché la frattura è Ilva ditte, quindi non possiamo nemmeno puntare il dito contro i diretti, anche se noi vorremmo la solidarietà, perché tante volte quando i sindacati hanno bloccato la nostra portineria perché non andavano bene delle cose ai diretti, noi solidariamente, tranne chi era di comandata, ha fatto sciopero insieme a loro. Però purtroppo non possiamo puntare il dito contro queste persone che giustamente pure devono portare il pane a casa e non possono rischiare sanzioni disciplinari.